va bene che sono babbo natale ma che regalo posso fare a te che sei così piccolino ah ecco intelligenza, allegria e un pezzetto di futuro è conto anch'io del banco di sardegna il conto di risparmio per lui che è ancora piccolo quando sarà grande pensa quante cose potrà fare conto anch'io sempre con lui per quando sarà grande Banco di Sardegna, ogni giorno con te